Ma ascolta un attimo. Dall'inizio avrete capito sicuramente che per noi genitori, insomma, a parte il fatto che io già da ragazzo, diciamo, suonavo e cantavo, certo non ai livelli di mio figlio, ma insomma, facevo delle mie serate, avevo un gruppo musicale e tutto. Il fatto che Valerio poi si sia evoluto così in quel modo là è stato per me una cosa stupenda, è stato il proseguo di quello che sarebbe piaciuto fare a me. Ma d'altronde Darwin aveva ragione, no? Sull'evoluzione, vedi? Che l'evoluzione migliora sempre. Comunque se mi capita di venire alla Maddalena, un duetto lo facciamo io e te, però. Perché no? Caspita. ci mettiamo... Io guarda, poi sono sempre circondato da strumenti, chitarre, tastiere, tutto. Suoni qualche cosa o fa? Io suono e canto, chiedilo alla Duchi che mi ha sentito cantare. Lui suona soprattutto, no, vabbè, ma canta benissimo. Io suono le campane, come diceva. Più che altro suonavo la chitarra, adesso insomma mi limito a ogni tanto suonicchiare la chitarra, più che altro insomma lo stereo diciamo che lo suono abbastanza bene, difficilmente sbaglio. Soprattutto anche perché c'è un tasto solo da schiacciare, giusto? Sì, certo, sarà per quello. Può darsi. Cantare così insomma mi dilettavo anche a cantare, ma una delle ultime performance le ho fatte prima che Valerio partisse da Amici, quindi è partito lui, insomma ho smesso quasi quasi di cantare. Ma quindi di cantare molto seriamente, perché così in una maniera agricola e poco seria continua a cantare anche adesso, comunque. No, forse la Duchi voleva sapere se era lui che accompagnava te o tu che accompagnavi lui. Ecco, no, perché lui l'ha detto in un'intervista, ve lo ricordo. Sì. No, ma diciamo che vabbè, io lo accompagnavo, poi insomma durante la serata gli davo una mano in qualche cosetta, così mi canticchiavo qualche cosa io, così giusto per farlo riposare ogni tanto. Poi alle volte assemblavamo delle seratine anche per non stancarsi troppo né lui né chi doveva tenere tutta quanta una serata, no? Eravamo sempre con un amico oppure con capito? Proprio la serata quando facevo la serata da solo Valerio era l'aiutavo io insomma in qualche cosetta, ma insomma l'attrazione della festa era sempre lui, perché insomma giusto. È così. Ricordo da ragazzino proprio le prime volte che cantava, che lo invitavano, cioè si autoinvitava, lui passava davanti al bar, c'erano questi amici nostri facendo piano bar e lui si faceva vedere, allora subito lo chiamavano là d'estate, andava a cantare e là dopo un attimo arrivava tantissima gente, riempivano il bar e cosa facevano. Dopo un annetto così, dopo qualche anno si è messo lui per conto suo e faceva le seratine per conto suo oppure assieme a un amico, insomma, e va bene. Vediamo un po', Tonino, se io dico una cosa, quella carezza della sera, tu cosa mi dici? Quella carezza della sera è un vecchio brano, un brano dei New Trolls, sì, un gruppo, uno dei miei gruppi preferiti. Ciao, vediamo un po'. Non so più. Dai. Il sapore che ha. Quella bellissimo, carezza. Sì. Io ero un patito dei New Trolls anche perché ce la facevo quando ero ai tempi, ce la facevo a scimmiottare insomma abbastanza discretamente la voce del cantante, erano tutti cantanti solisti New Trolls, però insomma uno dei più apprezzati vocalmente era sicuramente Nico Di Palo. Io ce la facevo a scimmiottarlo abbastanza poco indecentemente, insomma. Sì, se andiamo a vedere nel panorama dei nostri tempi, perché tu avrai pochi anni più di me forse, ma pochi. Insomma ne ho qualcuno in più, ne ho 54 comunque. Bello, ne hai 10 più di me. Sei vecchio, io sono più giovane.
nel panorama di quei tempi io mi ricordo che ho cominciato anch'io a avvicinarmi alla musica quando proprio da piccolino e cioè poter cantare le canzoni che cantavano i New Ross piuttosto che i Cugini Campagna, anche se adesso magari sono un attimino bistrattati eccetera, però avevano comunque delle vocalità molto, molto importanti, molto sì, sì, sì. importanti, No, quindi ma poi la peculiarità dei New Ross era appunto queste, avendo tutti quanti una base vocale, tutti quanti cantanti d'eccezione, poi avevano anche una base corale, i coretti dei New Ross erano all'epoca forse era uno dei gruppi migliori, i vocali che avevamo in Italia. E senti un po', ma sulle vecchie canzoni, quelle che ascoltavi tu, Valerio cosa Sì, faceva? Cioè lui cantava tutto, anche le canzoni che piacevano a tutto, te? tutto. Tutto, tutto. Valerio faceva tutto. Valerio cantava da Romagna Mia a tutto quello tutto ciò che era canto, musica, lui lo faceva, anche perché l'esigenza del piano bar, oppure quando vai a fare un matrimonio, non è che ti puoi limitare a presentare quello che piace a te, insomma, devi cercare di accontentare anche gli altri, e che facesse tutto. Valerio l'ha dimostrato anche durante le famose prove al buio, il periodo di Amici, che là capitavano dei pezzi mai sentiti, ma che dovevi fare, e lui più o meno, anche se tanti brani non li avesse mai cantati, però li conosceva perché aveva una cultura musicale abbastanza ampia, insomma. Se lui non l'aveva mai cantata, sicuramente aveva sentito a me cantarla, oppure aveva sentito a Umberto, oppure aveva sentito a Lorenzo, e quindi insomma il Sì, ma suo guarda caso spazio Tonino, operativo era abbastanza largo, diciamo. ma guarda caso Tonino, quando Valerio è uscito da Amici hanno riprovato a fare queste prove proibitive, purtroppo Me lo però, ricordo. Guarda, sono un gran bastardo, ma ho goduto come un pazzo quando hanno provato a fare quelle cose là. Mi dispiace, però, anche noi, No, anche ma cioè, noi mi anche, dispiace, non mi dispiace proprio, sono contento, anzi. ma anche, Sì, anche non le hanno quando, più fatte, quando, giustamente. comunque anche quando c'era lui che facevano quelle prove e poi facevano vedere quello strumento strano che non mi ricorderò mai come si chiama. Sì, il Melodyne, Ecco, quella cosa lì. quello che ti aggiusta la nota, quello che si Esatto, usa nelle sale di incisione, insomma. praticamente Eh. su quello che cantava Valerio c'era soltanto da aggiustare Sì, delle uno piccolezze, sì, sì, sì. 0,01%, però poi peccato che non abbiano fatto mai sentire o vedere il risultato del Melodyne delle altre persone, chissà come mai. Ma va bene Chissà lo come stesso, mai. dai. No. Guarda, io una cosa per certo la so, che Valerio quando entrava in sala di incisione, ogni volta si batteva un suo record quando era il periodo di Amici. Poi insomma non ne abbiamo più parlato, però presumo che continui ad andare avanti così lui. Lui quando entra in sala di incisione è abbastanza preparato, sa quello che deve fare, quindi arrivava al punto di entrare e in una mezz'oretta uscire, il pezzo è già registrato, già fatto. Questo Ma insomma questo, vuol dire tanto. ma questo vuol dire Sappiamo che che tanti entrano in sala di incisione e ci rimangono anche mesi dentro. Lui invece no, entrava, registrava e andava via, a livelli di 25 minuti a brano. ma Tutto. è fantastico, ma cioè, questo ti fa capire, deve far capire alle persone veramente cosa c'è dentro questo ragazzo. Scusate se me ne sto vantando io di questo, ma Ma insomma. figurati, ma anche noi ci stiamo siamo noi, vantando, nel senso, siamo noi che ce ne noi stiamo sentiamo vantando. Valerio come... Noi ci siamo affezionati a Valerio, quindi quando vediamo gli altri cantare, anche noi godiamo e diciamo Valerio ce l'abbiamo solo noi. Cioè, è Sì, così. sì. Perché vedi, No, io e vabbè. mio fratello siamo due fratelli. Valerio per noi è come un terzo fratello. Capito? Sì, dai, no, noto proprio questa... No, si vede che insomma ha un gruppo che lo segue, non penso che anche se magari, cioè gli altri cantanti, il gruppo come ce l'ha Valerio, adesso ci siete voi, poi ci sono le zie, però sono tutte persone, mamma mia, sono proprio attaccatissime in una maniera incredibile a Valerio,
cosa che non noto, questo attaccamento di fan con i propri beniamini dalle altre parti. Con Valerio si è instaurato un rapporto con i fan Sì, ma io incredibile, bello.